Esame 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 Menzugna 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 Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Pompiere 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 Cavallo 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 dente tenere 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 dire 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 veloce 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 volpe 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 esame esame menzogna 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 cavallo cavallo dente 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 tenere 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 dire dire veloce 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 vol get vol internally interruttore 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 Pepe Nonno Nonno Catturare Genitori Genitori Righello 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 Gomma Per cancellare Gomma Per cancellare Gomma Per cancellare Triste Triste Uccidere Uccidere Indossare Indossare Interruttore Interruttore Pepe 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 Nonno Nonno Catturare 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 Gomma Gomma Per cancellare Triste Triste Uccidere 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 Gli sport Gli sport Finire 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 Pesce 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 Vendere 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 In giro In giro In giro In giro In giro. Orecchio. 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 Pulito. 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 Sposare. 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 Gli sport. Gli sport. Gli sport. Messaggio. Messaggio. Finire. Finire. Pesce. Pesce Dare Dare Vendere Vendere In giro In giro Orecchio Orecchio Pulito Pulito Sposare Sposare Cena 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 Porta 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 Libro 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 Viola Scusa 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 Attraverso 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 Nuvoloso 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 Ascolta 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 Dopo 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 Asciutto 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 Libro. Libro. Viola. Viola. Scusa. Scusa. Attraverso. Attraverso. Nuvoloso. Nuvoloso. Ascolta. Ascolta. Dopo. Dopo. Asciutto. Asciutto. Piangere. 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 Dentista. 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 Figlia. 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 Raccontare. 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 Ancora. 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 Gomito. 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 Invitare. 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 Lieto. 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 Aereo. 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 Arretrato. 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 Piangere. Piangere. Dentista. Dentista. Figlia. Figlia. Raccontare. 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 Ancora. Ancora. Gomito. Gomito. Invitare. Invitare. Lieto. Lieto. Aereo. Aereo. Arretrato. Arretrato. Cravatta. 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 Verdura. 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 Patata. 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 Pisello. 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 Palestra. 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 Su. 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 Calcio. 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 Insegnante. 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 Grazie. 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 infermiera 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 cravatta cravatta verdura patata patata pisello pisello palestra palestra su su calcio calcio insegnante insegnante grazie grazie infermiera infermiera giacca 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 argento argento dormire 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 chiaro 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 magro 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 segreto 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 tutti e due tutti e due tutti e due tutti e due cappello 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 nipote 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 votazione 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 giacca giacca argento argento dormire dormire chiaro chiaro magro segreto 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 tutti e due tutti e due tutti e due segreto cappello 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 nipote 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 votazione votazione torre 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 mocca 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 madre madre sangue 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 ciao capire caccia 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 fermare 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 modificare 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 dipingere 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 partire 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 chiedere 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 torre torre bocca bocca madre madre sangue sangue caccia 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 fermare fermare modificare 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 chiedere all'uno alto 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 guidare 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 verde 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 topo topo borsa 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 enorme enorme bicicletta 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 buco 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 trova trova all'uno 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 verde verde topo topo borsa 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 trova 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 seguire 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 fortuna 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 sporco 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 pranzo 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 abiti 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 molto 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 volare blu blu marrone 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 presto presto seguire seguire fortuna sporco sporco pranzo pranzo abiti abiti molto molto volare volare blu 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 marrone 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 Presto Presto Contro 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 Bagnato Bagnato Prima colazione Prima colazione Prima colazione Riposo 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 Odiare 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 Ridere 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 Viaggio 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 Immagine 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 Imp nude Oxe Presto Porto Prendere Imprestito Vero Kim Strength Prendere In prestito Prendere Prima colazione Prima colazione Riposo Riposo Odiare Odiare Ridere Ridere Viaggio Viaggio Immagine Immagine Dolce Dolce Prendere in prestito Prendere in prestito Fiore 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 Capire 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 Lavaggio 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 Coppia Umano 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 Lode Lode Imparare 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 Nonna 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 Danza Danza. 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 Spingere. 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 Fiore. Fiore. Capire. Capire. Lavaggio. Lavaggio. Coppia. Coppia. Umano. Umano. Lode. Lode. Imparare. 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 Nonna. Nonna. Danza. Danza. Spingere. Spingere. Aula. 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 Povero Moneta Moneta Speranza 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 Coniglio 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 Perdere Latte Astuccio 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 Riso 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 Grido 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 Aula Aula Povero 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 Moneta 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 Speranza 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 Coniglio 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 Riso. Riso. Grido. Grido. Orso. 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 Cucinare. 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 Poliziotto. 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 Prima. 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 Indietro. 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 Mucca. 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 Destra. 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 Animale. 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 Arrabbiato. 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 Squalo. Maribbiato. Schwalo. Squalo. Ori. Orso. Orso. cucinare cucinare poliziotto poliziotto prima prima indietro mucca destra animale arrabbiato squalo manzo manzo eroe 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 giocare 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 gioia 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 caldo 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 crescere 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 mela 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 caldo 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 pal eroe giocare giocare gioia gioia caldo caldo crescere mela affamato zucchero barbiere barbiere aiuto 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 semina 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 parlare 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 malato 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 guardia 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 pensare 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 gamba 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 contare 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 provare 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 giù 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 aiuto aiuto femmina femmina parlare parlare malato malato guardia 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 pensare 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 gamba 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 contare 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 provare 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 giù giù riempire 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 pagare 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 soffio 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 camminare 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 aquila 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 piccolo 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 camicia braccio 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 rana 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 怎麼 rana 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 corpore rana rana e Camminare Aquila Aquila Piccolo Piccolo Camicia Camicia Braccio Braccio Rana Rana Bere Bere Spalla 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 Capo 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 Vittoria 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 Orologio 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 Turno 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 Spiacente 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 Insegnare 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 mangiare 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 ottenere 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 acquistare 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 spalla spalla capo capo vittoria vittoria orologio orologio turno spiacente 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 insegnare insegnare mangiare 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 ottenere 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 acquistare acquistare morire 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 Cibo Cibo Selvaggio Selvaggio Tirare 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 Forchetta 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 Amico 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 Tritare Sopra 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 Restare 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 Friggere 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 Morire Morire Cibo Cibo Selvaggio Selvaggio Tirare Tirare Forchetta Forchetta Amico Amico Tritare Tritare Sopra Sopra Restare Restare Friggere Friggere Facile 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 Arrendere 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 Dado dado fumo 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 hanedra hanedra lento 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 sedersi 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 male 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 colore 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 cantare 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 facile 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 rendere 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 dado dado fumo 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 hanedra hanedra lento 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 sedersi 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 male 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 colore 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 cantare cantare pregare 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 giallo chiamata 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 nero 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 dito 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 muscolo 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 corpo taglio trasportare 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 pregare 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 giallo giallo chiamata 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 nero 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 dito dito basso basso muscolo muscolo corpo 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 taglio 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 trasportare trasportare presto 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 taccuino taccuino zanzara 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologica tempo meteorologico mano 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 figlio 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 calzini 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 gatto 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 zio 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 lungo presto presto meteorologico tempo meteorologico mano mano figlio figlio caldificio gal iento calzini calzini calzindi Lungo Lavoro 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 Occhio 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Piace Piace Forbici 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 Squillare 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 Uovo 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 Pantaloni Pantaloni Spazzola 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 Naso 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 Lavoro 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 Occhio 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 Piace Piace Forbici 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 Squillare Squillare Lipore Occhio Colette Duolta Spazzola Spazzola Naso Naso Vivo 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 Fabbrica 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 Leggere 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 Abbaiare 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 Ginocchio Ginocchio Pieno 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 Sognare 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 Serratura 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 Serrate Serpente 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 brutto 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 vivo fabbrica fabbrica leggere leggere abbaiare abbaiare ginocchio ginocchio pieno pieno sognare sognare serratura serratura serpente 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 brutto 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 sia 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 adesso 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 godere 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 costa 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 mossa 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 punto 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 maiale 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 trigione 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 Acqua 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 Aspro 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 Zia Zia Adesso Adesso Godere Godere Costa Costa Mossa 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 Punto Punto Maiale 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 Trigione Trigione Acqua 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 Aspro Aspro Elefante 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 Corte Corto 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 Memoria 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 Grigio venire raccogliere preoccupazione preoccupazione correre correre scarpe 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 elefante autunno autunno corto corto memoria memoria grigio grigio venire venire raccogliere raccogliere preoccupazione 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 correre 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 scarpe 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 saltare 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 solo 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 foresta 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 padre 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 passo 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 parliamo qui è torno Appena Presente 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 Mettere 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 Insieme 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 Saltare Saltare Solo Solo Foresta Foresta Padre Padre Passo Bollire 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 Appena Appena Presente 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 Mettere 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 Tartart Tartaruga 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 Parimento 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 Visita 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 Passaggio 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 Tesoro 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 Stomaco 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 Arrivo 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 Studia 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 Maiale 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 Tartaruga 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 Leone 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 Pavimento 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 Limiti Vedardo Visita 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 Stomaco. Arrivo. Arrivo. Studia. Studia. Maiale. Maiale. Coraggioso. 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 Aquilone. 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 Aspettare. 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 Inviare. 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 Debole. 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 Conservare. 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 Stivali. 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 Costoso. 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 Grande. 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 Orgoglio. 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 Coraggioso. Coraggioso. Aquilone Aspettare Aspettare Inviare Debole Debole Conservare Conservare Stivali Costoso Costoso Grande Grande Orgoglio Orgoglio Romanzo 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 Fresco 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 Di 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 Bisogno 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 Giardino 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 Vedere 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 Scrivonia Scrivonia Caramella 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 Avere Avere Dispessore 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 fresco di bisogno giardino vedere scrivonia scrivania caramella caramella avere avere dispessore dispessore bomba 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 formica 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 viso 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 lezione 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 colpire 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 uso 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 colpire colpo colpire colpire Punto. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Dito del piede. Dito del piede. Dito del piede. Dito del piede. Bomba. Bomba. Formica. Formica. Viso. Viso. Lezione. Lezione. Colpire. Colpire. Uso. Uso. Collo. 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 Punto. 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 D滿. So, try pred sinister. Non caderebbe la parte del piede. Condille. Condille. Con squat. Il dipende. Colpa. Comunции. Un programma famiglia notare pollo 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 scrivi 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 bene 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 coltello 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 osso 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 pelle il petto il petto programma programma famiglia famiglia notare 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 pollo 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 scrive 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 pelle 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi pane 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 conoscere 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 sorriso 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 sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere medico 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 Risposta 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 Difficile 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 Paura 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 Guarda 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 Pazzo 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 Pane Conoscere Conoscere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Medico Medico Risposto Pazzo Risposto Pazzo Risposto guarda pazzo pazzo vecchio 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 ventoso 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 piatto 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 ponte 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 giro giro pollice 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 Prendere. Prendere. Volere. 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 Cucina. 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 Matita. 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 Vecchio. Vecchio. Ventoso. Ventoso. Piatto. Piatto. Ponte. Ponte. Giro. Giro. Pollice. Pollice. Prendere. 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 Volere. Volere. Cucina. Cucina. Matita. Matita. Ufficiale. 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 Disegnare. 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 Giovane. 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 Sedia. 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 Marmellata. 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 Amore. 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 Amaro. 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 Amore. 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 forte forte ufficiale ufficiale disegnare giovane giovane sedia sedia marmellata marmellata amore amore amaro amaro palcoscenico palcoscenico cane cane forte forte infornare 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 pasto gonna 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 to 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 bella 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 capra freddo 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 valle a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato infornare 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 pasto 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 gonna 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 assente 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 assetato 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 bella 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 capra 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 freddo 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 valle a buon mercato a buon mercato sandwich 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 vivere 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 Piede. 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 Ciotola. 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 Farfalla. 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 Cura. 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 Il giro. Il giro. Il giro. Il giro. Il giro. Mostrare. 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 contanti rompere rompere sandwich vivere vivere piede ciotola ciotola farfalla cura cura il giro il giro mostrare mostrare contanti contanti rompere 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 ciotola